Buongiorno a tutti, oggi siamo qui con noi con Denise. Salve a tutti. Allora Denise, benvenuta innanzitutto nel mio studio. So che tu sei una cameriera, giusto? Lavori nella ristorazione, quindi immagino che porti sempre i piatti, giusto? E quindi chiaramente questo ti espone ovviamente a dei dolorini normali per il tuo lavoro. Io ne vedo tante di persone che fanno questo lavoro e so perfettamente che sicuramente un po' la parte lombare, la parte cervico-dorsale, queste aree sono sempre un po' insofferenti. Anzi, tu sei super giovane perché hai 19 anni, giusto? Esatto, e non hai sicuramente grosse problematiche. Ti posso chiedere di venire un attimo qui in piedi? Allora, fammi vedere il range di movimento delle tue spalle, giusto per iniziare a vedere se ci sono delle problematiche. Tu sei qua per più un controllo generale, però io subito noto i primi inghippi, vedi che qua subito c'è uno scalino. Ok, vediamo un po' il movimento. Così già cominci un po' a scricchiolare, che dici? Dritto dritto, metti così e qua c'è un po' difficoltà, vedi anche nella mobilità. Vediamo un po' dall'altro lato giusto per va molto meglio, vedi la differenza? Va molto di più. Anche di qua, scusa, fammi vedere l'abduzione, va molto meglio, ma lo vedi la differenza? Non hai ovviamente per la tua età blocchi, però hai predisposizioni interessanti, ok? Ad avere problemi su questa spalla. Vedi che qua comincia a scrocchiare, arriva alla fine ovviamente del movimento, però già qua hai molta più limitazione. Vediamo, portiamo indietro questo braccio, aspetta, guarda, facciamolo vedere bene anche alla telecamera, mettiamoci così, porta indietro il tuo braccio, il più in alto possibile, questo va stra bene comunque, non ci sono problemi, è lo stesso dall'altro lato, quindi eccezionale. Fa vedere, uno e due. Ok, qui io sento la limitazione un po' maggiore, lo senti anche tu, fa un po' più male, vero? Sicuramente ci sono delle problematiche più di natura muscolare, ok? Mentre ci siamo ti chiederò, aspetta che spostiamo un po' i capelli, di girare senza spostare le spalle. Ok, la cervicale è molto bloccata, estremamente direi bloccata, il nasino dovrebbe arrivare sulla spalla, arriva a metà strada, quindi siamo al 50% e questo ovviamente non va bene, soprattutto per una questione legata all'età, ok? Giriamo dal lato opposto e il lato opposto invece gira molto meglio, arriva quasi, no vabbè ci arriva diciamo tranquillamente, anzi alla spalla, va bene? Quindi il lato destro in rotazione non va tanto bene, esattamente come quello che abbiamo notato sulla spalla. Non è che sia per caso proprio la tua cervicale a creare questi problemi? Io dico di sì. Andiamo a fare il giro, ti faccio sedere per favore dall'altro lato, grazie. Guarda, in questo spazio qua, cortesemente. Ok, allora voglio fare dei test di natura, diciamo, neurologica. Apriamo le dita, forti forti, non mi fare vincere, io cercherò di avvicinare le tue dita. Non mi fare vincere, non mi fare vincere e qua tu non ce la fai per nulla. Vedi che qua sei fortissima invece. Ora aspetta, stringi così, bravissima. E vedi che qua io vinco senza avere troppe difficoltà. Ora mi azzannerai un po' con queste unghiette da Halloween. Resisti alla mia forza? Ok, qua ce la fai. Spingi in basso. Qui sei molto debole, lo vedi la differenza? Spingi in basso, vedi che qua proprio non riesci a reggere. Spingi in alto, no, spingi in alto, qui ce la fai invece molto bene. Resisti, guarda, facciamo così, pollice in giù, spingi in alto, questo ce la fai, spingi in su, questo ce la fai e andiamo bene, flettiamo così, spingi in alto e qua siamo fortissimi. Allora, ricapitolando, dici, ma cosa abbiamo visto di così interessante? Abbiamo delle debolezze. Perché? Perché questi muscoli che sono deboli, spingi in basso, che è proprio zero forza, ok? Apri le dita, tieni forte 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 le dita così, forti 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 forti, non riesci minimamente a vincere, sono tutti muscoli legati alla zona bassa della cervicale, in particolar modo C7, T1, ok? C7, C8,
T1, ok? Che sono molto deboli. Questo ci porta a pensare che è lì il nostro problema cervicale, nella parte bassa bassa. Però io te lo voglio fare vedere, lo vogliamo fare vedere ai telespettatori, giusto? Che è ancora meglio. Spingi in alto, ok? Un muscolo qualsiasi forte. Se noi giriamo per metà, interagiamo con la parte alta della cervicale, spingi in alto e tu nella parte alta a destra della cervicale non c'hai proprio niente. Ma se giriamo un po' di più, spingi in alto, qui cede completamente il tuo sistema. Vedi che non ce la fai. Qui io posso mettere tutta la forza che voglio, spingi in alto. Io non vinco, la vedi la differenza? Quindi non ho alcun dubbio nel dirti che il tuo problema sta qua, ok? Sistemiamolo. Prendo una luce infrarossi, non ti preoccupare, non morde. Hai visto, fa pure un bellissimo effetto di colore con il tuo top qua. Meglio che in discoteca, o no? La disco Tomaselli, la nuova hit. Allora, facciamo qui. Una stimolazione col primo macchinarietto interessante che abbiamo. Eccoci qua. E come per magia, vediamo un po'. Spingi di nuovo in, aspetta, così, spingi di nuovo in basso ed è mega forte, vedi, impossibile che io vinca. Apri le dita, tieni forte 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 e anche qua è impossibile che io vinca. Già interessante il prima chita. Allora, vediamo se già così ci basta la rotazione. Vedi? Guarda, perfettamente, vedi la rotazione sulla destra che prima era super bloccata. Allora, adesso la sblocchiamo, facciamo un piccolo clic, non ti spaventare, morbida. Eccola là, una, morbida, eccola là, molto bene, sei stata bravissima. Pancia in giù per favore, solo un secondo. Ci sono dei poggiabraccia lì giù, ok? Benissimo. Lavoriamo un po' questi muscoletti che comunque sono molto tesi, vedi? Ok, il bacino non ha nessun tipo di problematica. Dovrebbe essere proprio molto piacevole perché proprio in modo semplice semplice riusciamo proprio a liberare i primi muscoletti lungo la colonna. Amo molto questa funzione di questo bellissimo macchinario di Akadaway. Ok. Adesso, carissima Denise, ti chiedo di mettere entrambe le mani sotto, vedi, la pancia, a livello più o meno, diciamo, dell'ombelico, un po' più in su, grazie, bravissima. Metterò dei cunei sotto le tue scapole. Allora, solleva un attimo le spalle per piacere.
Mettiamo questi cunei, ecco qua, in questa posizione. Questa è una posizione molto interessante, una posizione diciamo neurologica, dove andiamo forzatamente e con la gravità a riportare indietro le spalle in modo tale che i muscoli trapezi soprattutto possano diciamo essere decontratti in modo naturale innanzitutto, ok? Fai un respirone, butta, respira, butta, respira, butta, respira, butta. Ed è uno. E adesso useremo i nostri meravigliosi scraper. Eccolo qua. Io addirittura ne ho due perché sono un irrimediabile nerd, ma non ci posso fare niente. Inguaribile nerd proprio. La facilità con la quale si scollano le scapole è veramente incredibile. Tra l'altro si crea proprio un effetto di calore tra i 40 e i 50 gradi addirittura a scelta, in base ovviamente alla resistenza e al tessuto sottostante, che ci permette di aiutare proprio i muscoli a rilassarsi in modo più efficiente e veloce, vascolarizzandosi meglio. E possiamo fare la cosiddetta apertura ad ali d'angelo che mi piace tanto, eccola là, addirittura vediamo se piano piano riusciamo, esatto, a creare proprio la meravigliosa forma, eccola qua, che io chiamo proprio ad ali d'angelo perché proprio creo anche una sfida, chi fa una cosa del genere a doppia lavoro me lo dica perché io sarò il prossimo paziente. Eccoci qua. Allora, adesso voglio agire sulla zona proprio muscolare, ma anche sulla parte proprio di innervazione al lato proprio della colonna vertebrale, con un altro piccolo macchinario, il bellissimo, veramente bellissimo e utilissimo macchinario mini scraper, sempre della stessa bellissima casa Cadaway, che mi permette di agire in un modo molto molto similare a quello precedente, però su delle aree più precise, più specifiche. Io eseguo proprio una tecnica a pettine, diciamo, al lato proprio delle spinose qui, in modo tale da creare un rilascio della muscolatura che proprio si attacca insomma alla colonna vertebrale, ma anche stimolando la fuoriuscita nervosa del sistema ortosimpatico e di innervazione muscolare e organica. Anche qui abbiamo la stessa bellissima funzione di riscaldamento che attiva ancora di più il sistema nervoso. Possiamo notare un arrossamento della pelle, ovviamente molto leggero e non invadente, invasivo, che ci mostra che il calore, no? E lo sfregamento stanno attivando il sistema vascolare per rilasciare meglio i muscoli. E le devo dire che se c'è una zona in cui io amo tantissimo usare questo macchinario è la fascia plantare, che quando trattiamo la catena muscolare posteriore è molto importante da lavorare proprio perché si va a creare un effetto generale su tutta la catena muscolare posteriore, ok? La catena proprio di estensione che parte proprio dalle radici del naso qui e
prende tutta la muscolatura che addirittura poi arriva fino alla fascia plantare. Quindi possiamo tranquillamente lavorarla in questo modo qui. Molto semplice, veloce. Possiamo anche usare un po' di olio se si vuole, ma facciamo il solletico a Denise, che mi sa che è molto brava e non ne soffre. Oh sì. Un lavoro molto proprio miofasciale, molto muscolare, profondo, e anche sia superficiale che profondo, e la fascia plantare ci ringrazierà enormemente. Ottimo davvero per le fasciti, per le problematiche diciamo legate alle dolorabilità del tallone o delle aree proprio delle gambe, no? E in pochissimi minuti si ha un rilascio molto bello della fascia stessa. Adesso Denise ti tolgo un attimo questi cunei ed eseguiremo delle tecniche di sblocco in manipolazione. Metti pure, guarda, le braccia di nuovo. Grazie. Stai morbida, morbida. Ah, ecco fatto. Morbida. Bene. Mettiti sul fianco cortesemente verso di me, fianco sinistro quindi. Non mi aiutare, lasciati guidare, piega la gamba, così, non cadi, non ti preoccupare, lasciati guidare da me, non mi aiutare, grazie. Questo lo devi tenere qui sulla tua mano. Stai morbida, morbida. Dall'altro lato per piacere, Denise, grazie. Braccio a me. Benissimo, pancia in su. Morbida. Spingi contro la mia mano, ruota. 1, ruota, ruota così. 1, 2, lascia morbida. Ecco fatto. Spingi contro la mia mano. Lascia. Perfetto. Piega. Piega. Ottimo direi, che dici? Vieni pure in piedi, vediamo un pochino come sta questa povera postura in movimento della tua spalla. Innanzitutto, spalla direi che è stralibera, vedi la differenza? Eccoci qua, guarda, gira la testa, guarda come è liberissima, ok? E anche dall'altro lato ovviamente, è esattamente insomma, come era prima libera a sinistra, ma ora è molto ancora più libera a destra. E direi che siamo super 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 a posto. Però io ti faccio un altro piccolo regalo, tu che porti sempre piatti, immagino sempre con la destra. Sì. Esatto, liberiamo queste dita, morbida, ecco fatto.
morbida. Ecco fatto. Super libera, questo ti aiuterà un sacco nel tuo lavoro e cara Denise, è stato un enorme piacere conoscerti, per me il trattamento è finito, ci vediamo per la prossima volta, è stato un piacere, grazie per aver scelto il mio studio.